Che situazione c'era, come vi siete comportati? Eravamo i primi a arrivare dalla parte, diciamo, a ponente. Siamo arrivati, innanzitutto abbiamo fatto allontanare le persone, abbiamo subito sentito un forte odore di gas. Poi Laura ha subito tirato giù il cane, che è un cane addestrato per la ricerca delle persone sotto le macerie, essendoci un mucchio di macerie perché da quella parte lì è crollato anche su una fabbrica, su un negozio di mobili. Il cane ha cominciato a girare, ha segnalato due donne all'interno di una macchina e una successiva donna, diciamo, che erano ancora in vita. Poi il forte odore di gas ci ha fatto comunque mettere in disparte attendendo i vigili del fuoco. Nella fase successiva, insieme all'aiuto di alcuni cittadini che erano in coda con le vetture dietro di noi, abbiamo posizionato delle corde di fortuna e una pescaggina che aveva nel bagagliaio una di queste persone per poterci calare nel fiume. Insieme a noi si sono calati giù dei sanitari del 118 che nel frattempo erano arrivati, in particolare un medico del 118. Abbiamo calato con le corde l'attrezzatura perché nel frattempo stava salendo il fiume perché il ponte aveva, diciamo, ostruito il greto. Poi passando il materiale al di sotto si è riusciti a mettere in sicurezza più o meno il posto dove operare. Sono riusciti a trovare l'autista del camion bianco, quello che, diciamo, era caduto al centro del fiume, ancora vivo, e passando delle spranghe ai colleghi che erano nel greto del fiume, i colleghi sono riusciti ad aprire e mettere in sicurezza un po', diciamo, la carcassa, quello che era rimasto. Poi successivamente il medico, dopo che ha trattato questa persona, il paziente è stato trasportato via con l'elisoccorso. Umanamente che cosa avete provato in quei momenti tragici ma sicuramente anche inaspettati? Subito pensavamo fosse un terremoto, perché arrivando in macchina non ci siamo resi conto. Poi rendendocene conto, poi quando ci si mette a lavorare non ci si pensa in quei momenti. Oggi, cominciando a pensarci, abbiamo ancora la pelle d'oca.